Misericordioso e pietoso è il Signore. Benedici il Signore, anima mia, quanto in me benedica al suo santo nome. Benedici il Signore, anima mia, non dimenticare tutti i Suoi benefici. Egli perdona tutte le tue colpe, guarisce tutte le tue infermità, salva dalla fossa la tua vita, ti circonda di bontà e misericordia. Non è lì te per sempre, non rimane addirato in eterno, non ci tratta secondo i nostri peccati e non ci ripaga secondo le nostre colpe. Perché quanto il cielo è alto sulla terra, così la sua misericordia è potente su quelli che lo temono, quanto dista l'Oriente e dall'Occidente, così egli allontana da noi le nostre colpe.